giovani vite spezzate in poche ore sulle strade del Padovano a Gazzo. Il 26enne Davide Ceccato esce di strada con l'auto e si schianta su un muretto. A Galliera il 21enne Alberto Moretti in sella. La moto si scontra con una vettura. Nel pomeriggio un'altra tragedia della strada, uno scontro frontale tra due auto lungo la Treviso Mare a Meolo. Muore un 82enne veronese, grave la moglie, e un 31enne trevigiano. Il caso dei pedaggi sulla pedemontana veneta. Dalla regione al momento arriva una doccia gelata, non ci sono ancora gli estremi per diminuirli, i sindaci però non si danno per vinti. Ballottaggio a Verona, Sboarina e Tosi sempre distanti. L'ex sindaco vuole l'apparentamento ufficiale, il primo cittadino uscente lapidario. Grazie se mi vota ma no ai tecnicismi. Chiusura anticipata per 13 attrazioni a Gardaland, costrette a chiudere alle 19 invece che alle 23 per mancanza di lavoratori stagionali. Illustrate stamane le delicatissime operazioni di sminamento e trasporto dell'ordigno bellico rinvenuto a Valbrente in un cantiere. Martedì prossimo tutta Cismon dovrà essere evacuata. Belluno si prepara per la festa che domani vedrà almeno 5.000 persone in città. Il raduno della storica brigata Cadore, un weekend all'insegna delle penne nere. Posa della prima pietra oggi nel piazzale esterno dello Stadio Menti di Vicenza, già denominato Largo Paolo Rossi, dove a lavori conclusi sarà collocata anche la statua dedicata al campione di Spagna 82. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione regionale dei nostri telegiornali un'ampia pagina di cronaca, perché quella di oggi è una giornata davvero drammatica sul fronte degli incidenti stradali. Iniziata questa notte con la perdita di una giovane vita nel Padovano, poi seguito da un altro incidente nella fascia del mezzogiorno. Si tratta di due vittime poco più che ventenni. Un grande botto, sembrava quasi un terremoto. Siamo usciti io e mia figlia subito e abbiamo visto quest'auto, però alla parte destra sembrava non ci fosse niente perché era abbastanza intatta. Alla sinistra purtroppo siamo stati qua finché l'hanno portato via, però più di tanto non abbiamo potuto fare. Erano le 3, pieno cuore della notte, quando tutte le famiglie che vivono lungo la provinciale 26 Bassanese a Gazzo sono state svegliate di soprassalto. Sull'abitazione restano ancora i segni dell'auto, una Fiat Doblò che sbanda per finire la sua corsa qui. Un ammasso di rottami, il veicolo dal quale i vigili del fuoco sul posto con i sanitari del 118 e gli agenti della polizia stradale di Padova hanno estratto in gravissime condizioni Davide Ceccato. Aveva 26 anni, stava probabilmente tornando a casa. Il suo giovane cuore ha lottato in ospedale per poi fermarsi, gettando nello sconforto tutta la comunità. Abita qui vicino, per noi, come si diceva una volta, i ragazzi della contrada. Per noi è una cosa troppo grande, troppo. Fatica a trattenere le lacrime chi Davide l'ha visto crescere, giocare, ridere, diventare giovane. Una giovane vita spezzata a 26 anni, 5 in più di Alberto Moretti, che 21 anni, a una manciata di minuti dalle 11, correva con la sua moto a Galliera Veneta, il suo paese. Un'auto condotta da una quarantenne di Tezze sul Brenta stava uscendo dal centro commerciale lungo Strada degli Alberi quando si è scontrata con il Centauro. Per Alberto Moretti non c'è stato nulla da fare. La ricostruzione dell'incidente è affidata agli agenti della polizia locale di Cittadella. E un altro schianto mortale si è verificato nel pomeriggio lungo la Treviso Mare a Meolo per cause ancora al vaglio delle forze dell'ordine. All'altezza del distributore di benzina nel tratto tra Meolo e la Fossetta si sono scontrate due vetture, una Fiat Panda e un Audi. Vittima un 82enne veronese, Ferdinando Nardi, feriti in modo grave la moglie, un 31enne trevigiano che viaggiava sull'altra auto. Il traffico già molto intenso lungo la direttrice verso il mare è andato letteralmente in tilt. L'arteria infatti è stata chiusa in entrambe le direzioni. A dirigere il traffico si è fermato anche il sindaco Daniele Pavani insieme al consigliere comunale Salvatore Bonato. Tutti i dettagli nel corso dell'edizione veneziana dei nostri telegiornali. E c'è da registrare, purtroppo questo è un aggiornamento dell'ultima ora, anche un incidente mortale nel Trevigiano a Caselle di Altivole. Siamo in via Piave, due auto si sono scontrate, è morta una donna. Anche qui siamo
in attesa di aggiornamenti e ve li daremo nel corso delle prossime edizioni. Cambiamo argomento e parliamo di un caso che continua a fare discutere, quello dei pedaggi sulla superstrada pedemontana veneta, con una doccia gelida che arriva dalla regione. Non ci sono ancora gli estremi per diminuirli, dovremo aspettare la fine dell'opera, dice l'assessore regionale Elisa De Berti, ma i sindaci non si danno per vinti. Ovviamente le tariffe restano ancora oggi alte, non è possibile fare ragionamenti di riduzione della tariffa in questo momento perché abbiamo deciso di aprire la pedemontana e di farla usufruire anche per abituare gli utenti alla sua esistenza, ovviamente far sapere che c'è. Non è possibile finché non sarà aperta tutta e non si vedranno i flussi di traffico complessivi capire se vi è la necessità, se vi è la possibilità di poter abbassare le tariffe. Gela le aspettative di amministratori e imprese l'assessore ai trasporti Elisa De Berti, che spiega come al momento la proposta di ridurre i pedaggi sulla pedemontana non possa essere concretizzata. Questione di sostenibilità dell'opera, ma i sindaci non si danno ancora per vinti. Sicuramente ci adopereremo affinché si abbia un occhio di riguardo per chi si vede comunque falcidiare il territorio da una colata di cemento e di asfalto, ma attenzione, non sto dicendo che l'opera non andasse fatta, però magari una sorta di ristoro per i comuni interessati credo sia dovuta. Richieste comunque legittime, quelle dei primi cittadini, ammette De Berti, che fissa una soglia per il futuro quando l'intera opera sarà aperta. Sicuramente il numero del TGM giornaliero, che è il traffico giornaliero medio, è di 27.000 veicoli. Tutto ciò che passerà da pedemontana al di sopra dei 27.000 veicoli e quindi gli introiti maggiori potranno essere utilizzati per fare delle promozioni o comunque per individuare dei criteri per abbassare la tariffa. E resta fiducioso il sindaco di Montebelluna, attualmente comune capolinea. Io mi auguro che quando sarà collegata la pedemontana con la 27 un aumento del flusso, soprattutto per quanto riguarda il flusso commerciale, potrà poi riverberarsi in una riduzione di tariffa. Altro capitolo, quello delle opere compensative, è tornato alla ribalta dopo la diffida inviata dal comune di San Zenone alla regione perché venga convocata almeno una conferenza di servizi. Qui De Berti aggiunge un altro elemento sul perché non ci siano risorse per tutti gli interventi. La pedemontana è stata realizzata per oltre circa il 60% in trincea, questo ovviamente ha assorbito tutte quelle risorse che potevano essere messe a disposizione delle opere compensative, ma è stata una decisione credo anche legittima da parte del territorio. La politica, un altro fronte caldissimo è quello veronese. Il ballottaggio nel capoluogo scaligero continua a scaldare gli animi all'interno del centrodestra. Lo scontro tra Tosi e Sboarina è sull'apparentamento. L'ex sindaco di Verona oggi ha detto: non andrò a votare per Tommasi, immagino che andrò a votare Sboarina, ma prima mi confronterò con Forza Italia per decidere quale linea tenere e cosa dire al nostro elettorato. Queste le parole di Tosi. Dal canto suo Sboarina ha commentato: lo ringrazio, sarebbe difficile comprendere il contrario, siamo della stessa area culturale. Ripeto che con Forza Italia, sulla base di un accordo programmatico, ho già dichiarato all'inizio un'apertura, ma non voglio tecnicismi che gli elettori non capirebbero. L'apparentamento è un tecnicismo, questa invece la posizione di Sboarina. L'ultima parola è andata però a Tosi, almeno al momento. È una posizione chiara quella di Tosi: accetteremo l'apparentamento ufficiale, testuali parole lapidarie. Le posizioni insomma restano distanti a meno di una settimana dal voto. Andiamo nel Padovano. Per effetto della legge Severino, rieletto e subito sospeso dal prefetto di Padova, il sindaco del comune di Sant'Urbano Dionisio Fiocco. Alla guida del comune arriva così il vice sindaco Fiocco, che dice: il mio un caso da studiare. Me l'aspettavo perché è una conseguenza della condanna in primo grado che mi è arrivata a fine settembre. La condanna in primo grado, in base alla legge Severino,
La sospensione conseguente alla condanna in primo grado dura 18 mesi. Era già stato sospeso a novembre 2021 Dionisio Fiocco dopo la condanna in primo grado per concorso in peculato in un procedimento relativo alla discarica tattica regionale presente nel suo comune. Forte della fiducia della sua lista e dei cittadini, più di 700 lo hanno votato su 1900 abitanti, Fiocco si è ripresentato. L'avviso di garanzia mi è arrivato nel 2014, quindi un bel po' di anni fa. Ho scelto di andare a processo, quindi non ho scelto a dibattimento, non ho scelto riti alternativi, quali patteggiamento, rito abbreviato. Il pubblico ministero a luglio dell'anno scorso mi ha chiesto la soluzione per non aver commesso il fatto, però ahimè sono stato condannato. C'è un passaggio della sentenza nel quale si dice che è evidente che non ho avuto alcun interesse patrimoniale diretto su questa vicenda, però potrei aver avuto altri fini, solo che questi fini non sono stati esplicitati, per cui io adesso ho presentato ovviamente ricorso in appello e sono in attesa che mi venga comunicata la data dell'udienza. La sospensione non pregiudica l'incandidabilità, spiega Fiocco, che ha già presentato ricorso in appello per la condanna, ma ritiene che, prima della giustizia, arriverà la fine del periodo di tempo previsto dalla legge Severino di 18 mesi di sospensione in caso di condanna nei casi come il suo. Fallito il referendum di domenica scorsa, vicende come la sua attendono che il Parlamento si pronunci. Nel frattempo, in comune la Giunta, proprio per questo proclamata a tempo di record, reggerà le sorti del municipio. La guida è già affidata al vice sindaco Guido Temporin con il sindaco consulente esterno. Ritorniamo sul folle doppio femminicidio di Vicenza. Ieri vi abbiamo raccontato i funerali di Lidia Milikovic, uccisa dall'ex marito. Saranno invece celebrati mercoledì prossimo a Rubano i funerali di Gabriela Serrano. È il volto sorridente di Gabriella, Gabrio, Mami, come era conosciuta, quello che annuncia la comunità di Rubano la data dell'addio. Un funerale che dopo il nulla osta arrivato dalla procura di Vicenza sarà celebrato mercoledì 22 giugno alle 15:30 nella chiesa parrocchiale San Fidenzio di Sarmeola di Rubano. Mancata improvvisamente l'8 giugno all'affetto dei suoi cari, una frase dolorosa che racconta come in un lampo la sua vita sia stata spezzata da un colpo di pistola sparato con freddezza dal suo ex compagno, il 42enne bosniaco Zlatan Vasiljevic, che poco dopo nel quartiere Gogna di Vicenza ha ucciso anche l'ex moglie Lidia Milikovic per poi rivolgere l'arma contro se stesso e uccidersi. Gabriela lascia 2 figlie, una maggiorenne e l'altra minorenne, un grande dolore in quanti l'hanno conosciuta e amata e in quanti continuano a chiedersi il perché di una strage lucida che ha lasciato tutti senza parole. Nel veronese chiusura anticipata per alcune attrazioni a Gardaland a causa della difficoltà nel reperire personale. La mancanza di lavoratori stagionali ha costretto la direzione del più grande parco divertimenti d'Italia a decidere la chiusura di 13 attrazioni alle ore 19 invece che alle 23. Lo stop anticipato scatterà da domani, domenica 19 giugno. Siamo estremamente dispiaciuti per la delusione causata da questa situazione che è temporanea e che contiamo di risolvere al più presto, scrive Gardaland Resort sulla pagina Facebook rispondendo ai numerosi messaggi di protesta. Nel Vicentino dalle alluvioni alla siccità arriva da Torri di Quartesolo un vero e proprio SOS. Fotografia del Tesina a Torri di Quartesolo. La situazione è quella di un livello da fine estate 2003, annata ricordata tra le più infuocate, anche se siamo solo a giugno. Il Tesina così l'ho visto nel 2003, però diciamo verso fine estate, non all'inizio. Notizie ufficiali non ci sono ancora, non abbiamo ancora preso di posizione ufficiale, però è pensabile che possa essere in qualche modo razionata l'acqua, perché appunto la situazione è questa, cioè se non ci sono piogge in questo periodo e di fatto in questo periodo non se ne prevedono, il problema è vero.
Affiorano le alghe che di solito sono coperte dall'acqua e a preoccupare anche la condizione della fauna ittica. Ma il controverso rapporto della città di Torri di Quartesolo con i corsi d'acqua riguarda i due estremi. Basti pensare che a dicembre di 2 anni fa l'alluvione colpì il territorio, le acque del canale Caveggiara invasero i quartieri Pini e Casoni. Il sindaco rilancia sulle soluzioni da adottare. Per tutte e due queste situazioni, sia per il rischio alluvione, sia per la siccità che adesso stiamo vivendo, ci sarebbero delle soluzioni che sono la costruzione di sbarramenti all'imbocco, diciamo, della Val d'Astico, che regimerebbero le piene in caso di abbondanza di acqua e conserverebbero dell'acqua per i campi, per l'afflusso minimo dei fiumi durante l'estate. Temperature sopra la media con picchi di 35 gradi, l'allerta siccità imperversa mettendo a dura prova le coltivazioni. Qui siamo nella frazione di Lerino. Abbiamo due rogge che si intersecano, cioè diciamo un affluente che è la roggia Moneghina e la principale che è la roggia Tergola. Sono due rogge irrigue alimentate in parte da risorgiva, in parte da acqua dei fiumi e come vedete, come si può vedere, sono ridotte quasi a un rigagno. Normalmente il livello dell'acqua sia in Tergola che in Moneghina è 30-40 cm più alta. Molti campi sono coltivati a grano e mais. Ogni pianta di mais nella vita vegetativa ha bisogno di un ettolitro d'acqua. Magari se contiamo le piante sono tante da alimentare. E c'è un altro SOS di cui dobbiamo darvi conto, l'ennesimo in verità, che arriva da un settore, un comparto letteralmente in ginocchio, quello della pesca. Servono stanziamenti urgenti dal governo nazionale e dalle istituzioni in favore della pesca nella laguna di Venezia. Primo obiettivo, quello di contenere il rincaro del gasolio, che rischia di essere un'ulteriore mazzata ad una filiera produttiva già duramente provata. L'appello del delegato alle isole e alla pesca del Comune di Venezia, Alessandro Scarpa Marta. La pesca sta vivendo una forte crisi. Bisogna intervenire subito con gli enti competenti perché ci sono pescatori, è una tradizione delle famiglie che ci lavorano sul mondo della pesca, migliaia di famiglie in tutta la laguna veneta, sia a Pellestrina, San Pietro in Volta, ma anche l'isola di Burano, allargandosi poi appunto a Chioggia e a Caorle. Quindi sono famiglie che ci lavorano, che devono portare a casa lo stipendio. In questo caso gli enti competenti, ma anche il governo, deve intervenire per dare degli aiuti. Una tradizione che da Pellestrina e San Pietro in Volta arriva fino a Burano e si allarga anche a Chioggia. Anche il caro gasolio in questo periodo, che viveva già una forte crisi, è stata una forte mazzata. Quindi per questo motivo proprio chiediamo agli enti competenti di intervenire urgentemente per preservare, per salvaguardare quelli che sono i posti di lavoro, la tradizione e tutto l'indotto che c'è attorno alla pesca. Quindi è una tradizione che bisogna mandare avanti e noi appunto come istituzioni dobbiamo essere vicini ai pescatori. Scarpa spezza una lancia in favore dei lavoratori, spesso in passato al centro di critiche anche feroci. Sono loro i primi attori del mare, della laguna, quelli che vogliono rispettare le regole, infatti lo rispettano con il fermo pesca, lo rispettano anche cercando di tenere pulito il mare, la laguna. Quindi sono loro che chiedono appunto di salvaguardare l'ambiente e noi come enti bisogna stare vicino e aiutarli. La cronaca ci riporta nel Vicentino per l'arresto di un militare americano. È stato reso inoffensivo grazie all'uso del taser, un militare statunitense di 19 anni che si era opposto al controllo dei poliziotti con tale violenza da ferire uno degli agenti, costringendolo a rivolgersi alle cure in pronto soccorso giudicate guaribili in 5 giorni. Il fatto è avvenuto la notte scorsa in un locale di via Zamenhof, dove il militare in stato di grave alterazione psicofisica dovuta all'eccessiva assunzione di sostanze alcoliche si era opposto alla verifica degli operatori interforze che stavano effettuando controlli all'interno della discoteca con il supporto dei vigili del fuoco e della polizia militare americana. Reso innocuo dalla pistola elettrica, il militare è stato poi arrestato per resistenza e lesioni a pubblico ufficiale. Bomba Day martedì prossimo nel cuore della Valsugana, tutta Cismon sarà evacuata.
Questo è il messaggio più importante, no polemiche, no critiche, no ragionamenti, è il momento di ubbidire, ogni tanto nella vita capita anche questo, perché è importante che gli artificieri facciano quello che devono fare nel modo più rapido e indolore possibile. Martedì 21 giugno il Bomba Day, lapidario il sindaco di Valbrenta in vista delle operazioni di sminamento, trasporto e brillamento dell'ordigno bellico americano da 1000 libbre della seconda guerra mondiale, rinvenuto in un cantiere in centro abitato a Cismon del Grappa. L'intervento è delicato, ma soprattutto è importante fare presto e quindi che vengano rispettate le tempistiche, e quindi per le 7:40 di martedì mattina tutti i cittadini di Cismon e del Collicello dovranno aver abbandonato le loro abitazioni. Quante persone saranno fatte evacuare? Saranno circa 650, di cui 590 a Cismon del Grappa. Abbiamo individuato dei punti di accoglienza, ovviamente a seconda delle tipologie delle persone. Sarà attivo anche un numero di emergenza. Il COC sarà allestito all'ex municipio di Valsagna, dove oltre al sindaco saranno presenti anche prefetto e questore. Entro le 7:40 Cismon dovrà essere svuotata. Bloccata erogazione di luce e gas. Alle 8 partiranno le operazioni degli artificieri. Operazioni molto delicate vista la tipologia della bomba e la sua collocazione in mezzo alle case. L'attività principale poi è quella di despolettamento, e quindi la più delicata è quella di togliere le spolette dalla bomba, per poi avere la possibilità di liberarla e quindi portarla al punto di brillamento che si trova a Rossano Veneto. Già individuati e studiati 2 percorsi possibili da Cismon a Rossano, e anche in questo caso dovrà essere garantita la massima sicurezza. Chiusi i sentieri, chiusa la ciclabile, vietato il sorvolo dell'area, bloccati gli autobus che stanno sostituendo i treni causa manutenzione della rete ferroviaria. Dalle 6 alle 17 saranno chiuse le strade, a cominciare dalla statale 47 Valsugana, da Romano Nord alla galleria di Arsier. Verrà interrotta sia la strada statale 47 sia l'SP73 per salire verso il Cornale, quindi entrambe le direttrici saranno interdette alla circolazione. Ci aspettiamo che i conducenti siano rispettosi delle segnalazioni che sono già fuori da tempo e che soprattutto non cerchino di violare i divieti a tutti i costi, altrimenti non se ne va fuori, rischiamo di bloccare mezza provincia. A Belluno per parlare del raduno della Brigata Alpina Cadore. Il momento più emozionante della giornata nel cuore della città, in una piazza dei Martiri addobbata a festa, pronta a celebrare per l'intero fine settimana la gloriosa Brigata Alpina Cadore nel 25° anniversario del suo scioglimento. Un modo per ritrovarsi tra commilitoni, ma anche per valorizzare un intero territorio. Non a caso per tutto il giorno alle celebrazioni ufficiali si sono alternate iniziative anche di promozione, protagonisti gli operatori soprattutto agricoli della montagna. Per noi è importante per valorizzare il nostro lavoro, che è talmente difficile in montagna. Questa è una giornata veramente importante per noi. Al Parco Città di Bologna l'esposizione dei mezzi della Protezione Civile dell'ANA, punta di eccellenza delle penne nere bellunesi. In questo momento abbiamo uno schieramento di volontari che hanno messo in mostra in esposizione tutte le nostre attrezzature e tutte le nostre specialistiche per quanto riguarda la sezione alpina di Belluno e anche i gruppi del Triveneto. Abbiamo messo a disposizione il volontariato per dimostrare la forza e le strutture che abbiamo disponibili per le varie emergenze. Emergenze che però hanno bisogno, per essere affrontate, di nuove risorse. Il futuro dovrà essere dei giovani, perché come si evince dalla statistica ci sono tanti volontari, ma soprattutto anziani, che hanno fatto la naia. Non essendoci più il servizio militare, cerchiamo di pescare fra i giovani, e questo, la dimostrazione di questa attrezzatura è proprio a favore di qualcuno che si voglia iscrivere. Il clou domani dalle 10:30 dal piazzale della Resistenza partirà la sfilata che percorrerà tra gli altri il Ponte degli Alpini. Immancabili le fanfare per un evento che potrebbe portare nel capoluogo 5.000 visitatori.
queste le emozioni che già si stanno vivendo tra le Dolomiti. A Vicenza invece una nuova piazza per ricordare Paolo Rossi. Con la posa della prima pietra, il sindaco di Vicenza Francesco Rucco ha dato via ai lavori per la realizzazione della nuova piazza di fronte allo stadio Menti, largo Paolo Rossi. Nell'intenzione dell'amministrazione comunale, quello che attualmente è un grande parcheggio diventerà entro l'anno una vera e propria piazza, già intitolata il 28 settembre scorso a Pablito, il grande campione mondiale e cittadino onorario di Vicenza. In onore al bomber biancorosso, alcuni elementi strutturali del progetto. È un onore per me dire che lo ricorderemo almeno in questa piazza come nuovo luogo di Vicenza, con delle aiuole a forma di scarpette con i chiodini, un pallone perché ricorda il pallone d'oro vinto da Paolo Rossi nel 1982 e non poteva mancare un'aiuola a forma di numero 9 che è il 9 della sua maglietta. È un piacere che l'Anerosi Vicenza abbia sede in una piazza dedicata a questo grande uomo, prima ancora che grande campione è stato un grande uomo, tra l'altro a noi molto vicino. È un momento importante, abbiamo faticato tanto per rispettare i tempi, gli impegni che avevamo preso, siamo riusciti con la posa della prima pietra, partiremo settimana prossima con il cantiere. Sarà un cantiere importante perché da un angolo viene riqualificato e trasformato in una piazza, di fatto, largo Paolo Rossi, a pochi passi da Campo Denane, dove abbiamo appena finito l'intervento per creare una rotatoria, una viabilità nuova, che quindi alleggerisce la viabilità lungo questa via Schio, che era la via storica. E quindi un ricordo di Paolo, ci tenevamo tantissimo tutti, speriamo insomma che i tempi dei cantieri vengano rispettati, perché non nascondo che ogni cantiere ormai ha le sue difficoltà, con aumenti prezzi, con materiali che non si trovano, però sono convinto che faremo sicuramente un ottimo lavoro. E dal Veneto è tutto, vi lascio al meteo, buona serata. Autodemolizioni Signor, a Villorba dal 1969 al vostro servizio. Rottamazione auto, vendita ricambi nuovi e usati, vendita autovetture sinistrate o usate. Benvenuti al meteo. È sempre l'alta pressione a determinare un tempo stabile e valori termici elevati, e dalla prossima settimana fiammata africana ancora più intensa. Vediamo il dettaglio intanto di domenica 19 giugno. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento, il cielo, lo vedete, si presenterà sgombro da nubi, nessuna precipitazione e prosegue la siccità che ormai si configura eccezionale, sicuramente record per il periodo. Temperature poi roventi ben oltre la media stagionale, minime tra 16 e 22 gradi, massime comprese invece tra i 27 e i 33 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso avremo tanto sole, cielo in prevalenza sereno o al massimo velato. Temperature minime tra 16 e 22 gradi, massime sui 28-32 all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui dominerà il sole, qualche nube di tipo alto ma innocua. Temperature minime intorno ai 18-19 gradi, massime sui 33-34 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antena 3. Autodemolizioni Signor, a Villorba dal 1969 al vostro servizio. Rottamazione auto, vendita ricambi nuovi e usati, vendita autovetture sinistrate o usate.